3, 2, 1, andiamo! Enti, tornante sinistro, balla interna. E destra piena, chiude 4, corta. In sinistra 4, stringe. In destra piena, 30. Preno pesante, tornante destro. Su cima, non tagliare 80. Destra 6, stringi. In sinistra 5, non tagliare. 100. Secca sinistra, taglia molto. 100. Sinistra 6, 50. Destra 5, stringi. E sinistra 5, su cima, taglia. E destra 4, corta, taglia poco, stringe. E sinistra 5, taglia 30. Freno pesante. Secca sinistra, non tagliare 80. E sinistra 4, stringi. In attenzione destra 5, freno pesante, chiude. Secca destra, allarga. Per sinistra piena e secca sinistra all'incrocio, taglia poco. In destra piena, 200. Attenzione, secca sinistra, taglia su salta, allarga 30. Sinistra 6, 50. Destra 5, corta. In sinistra 6, stringi. E destra 4, 40. Pericolo destra 3, stringi all'incrocio. In sinistra 3, corta. In destra 5, chiude lunga. Per sinistra 3, taglia. E destra 3, 30. Tornante stretto destro, 30. Sinistra 3, apre lunga e chiude. Per cima, in destra 6. E sinistra piena, 30. Sinistra 5, stringi su cima. E destra piena, per sinistra piena, lunga. E destra 6, lunga, stringi. In sinistra piena, su cima, 100. Attenzione. Freno pesante, chicane sinistra. In secca destra, allarga 100. Destra 5, non tagliare. In sinistra 4, corta. Non tagliare. In destra 6, 30. Freno pesante, per secca sinistra. Taglia, stringi a 300. Attenzione. Attenzione, freno pesante. Per secca sinistra, taglia poco. All'incrocio, 100. Destra 6, e sinistra 6, 50. Attenzione, destra piena. All'incrocio, allarga. E sinistra 5, stringi. Per destra 6, lunga, chiude 4 stringi. Tornante sinistra, 100. Sinistra 4, stringi, 30. Tornante destro, 30. E destra 5, corta. In sinistra 4, e destra 5, stringi. Per attenzione, sinistra 2. In incrocio, destra 2, salita, stringi. E destra 4, chiude. E sinistra 3, dossi. E destra piena. In sinistra piena. E destra 4, chiude, corta. In sinistra 6, in destra 5. E destra 4, corta, 80. Freno pesante, tornante destro. Non tagliare. In sinistra 4, lunga, stringi, apre. E destra 5, 30. Attenzione, freno pesante. In crocio, sinistra 3, stringe. In secca destra e secca sinistra. Destra 5, tieni. In sinistra piena, 200 dossi. Attenzione, freno pesante. Per secca sinistra, taglia poco, 200. Destra 6, chiude. 5, lunga, stringi, 30. Sinistra 6, chiude, 30. In destra 4, corta. E arrivo. Rimettiamoci in carreggiata. 1, 2, 1, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 1. Non sono liceat. 1, 2, 1, 2, 1, 1. 1, 1. Via летand.